Buonasera Oggi facciamo una lezione piena d'amore perché non è una mattina chiamata Agapi Parliamo di San Francesco d'Azizzi Θα μιλήσουμε για τον Άγιο Φραγκίσκο της Αzizzi Το φτωχούλη του Θεού Ο San Francesco γεννήθηκε στην Αzizzi Πέθανε εκεί Και είναι ένας Άγιος πολύ αγαπησιάρης Που δίδαξε την αγάπη και τη φτώχεια Θα τα δούμε όλα αυτά αμέσως μετά Έγραψε το καταπληκτικό ποίημα Ηλκάντικο τελεκρεατούρε Το άσμα των πλασμάτων Το οποίο είναι το πρώτο ποίημα μπορούμε να πούμε γραμμένο στην Ιταλική γλώσσα Ενώ Το πρώτο έργο στην Ιταλική γλώσσα είναι Λαντιβίνα κομμέντια Η θεία κομμωδία του Δάντη Όλα αυτά γύρω στον 13ο αιώνα Ο Σαν Φραντσέσκο γεννήθηκε το 1881 Πέθανε το 1226 Δεκατοστρίτος αιώνας λοιπόν Για να δούμε αυτόν τον Άγιο Φραντσέσ SASΡΙ Φραντσσί Φραντσσί Φραντσσσί popping aufσavedcial Φραντσσσί Φραντσσο rove τελατάτη in nome Φραντσσσο Φραντσσσσο È conosciuto Anche come breve Italian Φραντσσσσσ Prevention Φραντσπλ 카메라 malati e dei poveri. Ascolta e capisce il canto degli uccelli, parla al sole, alla luna, alle stelle, al vento, all'acqua, al fuoco, agli animali, ai fiori, all'amore e alla morte. Fa conoscere la parola di Dio a tutta la terra, costruisce conventi e chiese. Perfino i re e i papi chiedono i suoi consigli. Vive e lascia i segni della sua presenza tra i più bei luoghi dell'Umbria come Perugia, Gubbio, Todi e Foligno. Si racconta che quando nasce un volo di uccelli gira sul tetto della sua casa e quando muore, al tramonto di una serena e tranquilla giornata di ottobre, gli uccelli volano intorno alla finestra della povera e nuda stanza. Durante le sue ultime ore su questa terra, ormai malato e quasi cieco, si fa mettere nudo sulla nuda terra. Alza il volto al cielo, prega a lungo e canta. Chiama i suoi frati e li invita ad essere felici nella povertà e nell'amore di Dio. È considerato insieme a Santa Caterina da Siena santo patrono d'Italia. Ha fondato l'Ordine dei Francescani, il quale ha preso il suo nome. La sua memoria viene celebrata il 4 ottobre. Oggi la sua tomba è meta di pellegrinaggio per centinaia di miliaia di fedeli. Francesco da Sisi è venerato come santo dalla Chiesa Cattolica. Inoltre è poeta italiano. Venerare, latrevo. E' venerato, latrevo. E' venerato, latrevo. E' venerato, latreve te. Anche come il poverello da Sisi. Anche se proviene da una famiglia Rica. È ne gnoastos che san' tuo ftochuli di Sisi. E' venerato, latrevo. E' venerato, latrevo. E' venerato, latrevo. E' venerato, latrevo. Anche proerchete, latrevo. E' venerato, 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 latrevo. E' venerato. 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 La dedica, mi regalato su libro con la dedica, mi ha dato un libro con la dedica, mi ha dato un libro con la dedica. Dedicare, lìpon, a fiducia la vita sull'imperazione di arruzioni e di frede. Ascolta e capisce il canto deliuccelli, ascolti e capisce il canto deliuccelli, ascolti e capisce il canto deliuccelli, il canto deliuccelli, parla al sole, alla luna, all'estelle, all'estelle, all'vento, all'acqua, all'acqua, all'fuoco, all'animali, all'fiori, all'amore, all'amore, all'amorte, στην αγάπη και στο θάνατο. Βλέπετε, λοιπόν, είναι συντονισμένος με όλα τα στοιχεία της φύσης και τα πλάσματα του σύμπαντος. Είναι γενικά σε μία ροή. Ζει με αγάπη και όχι διαχωριστικά. Fa conoscere la parola di dio a tutta la terra. Κάνει να γνωρίσουν οι άλλοι, άρα κάνει γνωστή, κάνει γνωστό το λόγο του Θεού. Fa conoscere. Έτσι στους άλλους. Σε όλη τη γη. Ko struisce, conventi e chiese. Χτίζει μοναστήρια και εκκλησίες. Il convento, il monastero. Σον συνώνυμη. της παρουσίας του. Λάσσαι οι σέγνες της Σουαπρουσίας. Μέσα στους πιο ωραίους τόπους της Υμπρια. Λασσά τη σημαντήρα. d'Italia. Si racconta che quando nasce un volo di uccelli gira sul tetto della sua casa. Si racconta che quando nasce un volo di uccelli, il volo, i ptissi, il volare, una petacma pulione, gira sul tetto della sua casa. E quando muore, al tramonto di una serena e tranquilla giornata di ottobre, sti visi, tramontare, il sole tramonta, il tramonto del sole, i visi tuo iglio. Che metaforica aveva la sua carriera è tramontata, la sua stella è tramontata, per esempio, per esempio, per esempio, sti visi, un volo di un volo di una serena e tranquilla giornata di ottobre, che è inizio, il mera st'octobre, i uccelli volano intorno alla finestra della povera e nu da stanza. Ta puiglia petun intorno alla finestra, giro app'to parathiro, della povera e nu da stanza, tu ftochu che il gimnudo matiu. Durante le sue ultime ore su questa terra, ormai malato e quasi cieco, si fa mettere nu do sulla nu da terra. Durante le sue ultime ore, κατά τη διάρκεια των τελευταίων του oron, su questaterra, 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 ormai malato e quasi cieco, ormai. Tora piac, pleon, ormai, due λέξεις που ενώθηκαν και τελικά σε μία και έγιναν ormai, ormai et tardi per fare qualcosa, τώρα πια είναι αργά για να κάνουμε κάτι, όλα αυτά. Pλέον, πια ασθενής και σχεδόν τυφλός, quasi cieco. Si fa mettere nu do sulla nu da terra. Κάνει ώστε να τον βάλουν, ζητάει να τον βάλουν. Έτσι, gli altri lo mettono, per keli e lo kentelui. Ζητάει να τον βάλουν nu do sulla nu da terra. Γυμνό, πάνω στη γυμνή γη. Alza il volto al cielo. Sikoni il viso al cielo. Il volto, είναι μια πιο ωραία λέξη, διότι il viso το λέμε κάθε μέρα. Il volto, η όψη, η εικόνα, το πρόσωπο. Sikoni το πρόσωπο στον ουρανό. Prega a lungo e canta. Προσεύχεται. Pregare, παρακαλώ και προσεύχομαι. Προσεύχεται a lungo, ώρα πολύ, επιμακρών, έτσι. Et e canta. Και τραγουδά και ψάλλει. Chiama tutti i suoi frati El invita desere felici nella povertà e nell'amore di Dio. Φωνάζει καλή όλους τους καλογύρους του Il frate, il frate, αδελφός, αδελφός, καλογύρος. Il mônaco. Και la suora, οι αδελφοί, η μοναχή, la mônaca. Και τους προσκαλεί να είναι ευτυχισμένοι Αγιος, σαντο Πατρόνο. Προσεύχεται. Φωνδάτο, λ'Ordine dei Francescani, il quale ha preso il suo nome. Φωνδάρε, ιδρύο, φωνδάρε. Il fondatore di quest'Ordine. La fondazione. Η ίδρυση, αλλά και το ίδρυμα. Ίδρυσε, λοιπόν, l'Ordine dei Francescani. Λ'Ordine, εκτός από τάξη, διαταγή, είναι και το τάγμα για τη θρησκευτική έννοια, όπως είναι και ο ρυθμός, μιλώντας για τους αρχιτεκτονικούς ρυθμούς. Λ'Ordine dei Francescani, το τάγμα των Φραγγισκανών, il quale ha preso il suo nome, το οποίο πήρε το όνομά του. La sua memoria viene celebrata il quattro tòbre. Η μνήμη του, γιορτάζεται, celebrare, γιορτάζo, πανηγυρίζo. Γιορτάζεται, παθητική φωνή, è celebrata, μπορούμε να πούμε επίσης, στις 4 Οκτωβρίου. Oggi, la sua tomba è meta di pellegrinaggio per centinaia di miliaia di fedeli. Σήμερα, la sua tomba, ο τάφος του, meta, la meta, είναι ο στόχος, είναι λοιπόν ο στόχος, σημείο άφηξης, dei pellegrini, il pellegrino, ο προσκυνητής. Il pellegrinaggio, το προσκύνημα, θρησκευτικό προσκύνημα, ναι. Per centinaia di miliaia di fedeli, για εκατοντάδες χιλιάδων πιστών. Il fedele, ο πιστός. Il cantico delle creature, το άσμα των πλασμάτων. Είπαμε, είναι το πρώτο ποίημα στα Ιταλικά, το έγραψε γύρω στα 1220. «Altissimo buon Signore, onnipotente, tuoi sono la gloria, l'onore e ogni benedizione». Υψιστε, υψιλότατε, καλέ κύριε, onnipotente, onnipotente, παντοδύναμε, όπως λέμε, onnipresente, πανταχού παρόν. «Tuoi sono la gloria, l'onore e ogni benedizione». Δικά σου είναι η δόξα, η τιμή και κάθε ευλογία. «Benedire», καλά λέω, σημαίνει ευλογώ. «Benedetto» η μετοχή. «Benedetto» το συναντάμε και σαν όνομα. «La benedizione» η ευλογία. Και «maledire», «maledire», καταργέμε. «Maledetto» η μετοχή και το επίθετο. Και «la maledizione» η κατάρα. «Tutti questi sono solo per te altissimo, e nessun uomo e denio di nominarti». Όλα αυτά είναι μόνο για σένα υψιστε, υψιλότατε, ναι, και κανένας άνθρωπος e denio di nominarti. Δεν είναι άξιος να σε ονομάζει, να λέει το όνομά σου. «Sono denio di». Έτσι, είμαι άξιος κάποιου πράγματος. «E denio di cuesti onori». Είναι άξιος αυτός των τιμών. Αυτόν των τιμών. «Non sei denio della mia amicizia». Δεν είσαι άξιος της φιλίας μου. «Gloria a te, oh mio Signore, con tutte le tue creature. Δοξα σένα, la gloria. Ετσι, κυρί εμμου μεωλα σωτά plasmata. «Creare», creare, δι μου εργώ. la creazione di miurghia le creature la creatura lo plasma specialmente per fratello sole il quale porta il giorno e ci illumina e vieta raggiata una del foglio o pius fermi to fos che masfotisi illuminare è bello con grande splendore è raios con grande lampsi splendere lambo lo splendore e abbiamo anche il punto splendido con l'ambrò ecplicativo di te altissimo e la vera figura dici su ύψiste è la vera figura la vera figura la vera figura è come la vera gloria a teo mi signore per sorella luna e abbiamo lupon il fratello sole e la sorella luna E per le stelle e per le stelle e per le stelle. E per le stelle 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 e per le e ogni giorno che ci dà. Per non pensiamo che non ci sono freddo, non ci sono così, oggi è andato, ogni giorno è buona, ogni giorno è buona e la vita è buona. Con il quale alletue creatur e dai la vita e la forza con il quale, nel quale, nel quale, nel quale, nel quale, ci dà. La vita e sulla vita, in quale, allora che diceva il quale. Il quale vasa con il quale, il quale è molto utile, il quale è stato semplice e godono. in quale 약간? per il quale fai chiaro lanotte per il quale fai chiaro lanotte per il quale fai caro lanotte f friends di n invested perche che il fuoco illuminare lanotte ed esso e bello forte e vivo E' questa, la fuzione, è davvero, è davvero, è forte e vivibile. Gloria a te, o mio signore, pernò stra madre terra, Dòxas a te, no, c'è il mio figlio, perché il mio figlio è giù, il mio figlio è giù, la quale, a cura di noi, la quale, a cura di noi, la quale, la quale, a cura di noi, la quale, a cura di noi. A vera cura di qualcuno, ci governa e produce parecchi frutti, mas civerna, governare, che paragi cabosa fruta, cabosus carpus, produrre, to rima, parecchi frutti, cabosus carpus, tanti fiori colorati ed erba. polla, chumati sta luludia, fiori colorati, ed erba, che chloi, grazidi, erba. E'lpizzo, atti, ecstos από polleri informazioni che ho spiegato con l'italiano, con l'italiano, con l'italiano, con l'italiano, con l'italiano, con l'italiano, con il nostro corso, con gli altri, amici, amici. Vi ringrazio, ci vediamo alla prossima. Grazie.